Ha strappato le bandiere dell'Europa dai palazzi comunali di Bastia Umbra e poi si è recato dai carabinieri e si è costituito. Un agricoltore bastiolo ieri sera, poco prima delle 23, non si è limitato a strappare il vessillo di via Colombo Antonietti, il comune vecchio, ma anche quello che sventolava sul palazzo comunale che ora è chiuso per motivi di sicurezza. Ha anche pubblicato un post su Facebook con una delle foto delle due bandiere strappate. Certo che tenere stata nelle sedi istituzionali italiane la bandiera dei dittatori europei è uno schifo, io la mia parte l'ho fatta. In comune a Bastia Umbra l'Europa non è più rappresentata dalla bandiera che ho personalmente strappato e consegnato ai carabinieri di Bastia dove mi sono costituito, chiedo scusa alla collettività. Sono una parte delle parole scritte nel profilo Facebook dell'agricoltore. Uno dei drappi stellati su Fondazzurro è stato poi ritrovato in terra davanti a Palazzo Vecchio. L'agricoltore, che gravita in ambiti politici di estrema destra, è stato denunciato dai carabinieri per il reato previsto dall'articolo 292 del Codice Penale.